Anche la politica si interroga dopo il femminicidio di Nicoletta Rotaru. In questi anni sono state attivate molte procedure per permettere a donne in difficoltà di lasciare gli uomini violenti. Evidente però che bisogna fare di più. La politica deve far sapere maggiormente che ci sono queste reti di protezione per le donne in difficoltà. Ci sono dei numeri, diciamo, che si possono chiamare. La Regione Veneto ha degli sportelli appositi dedicati non solo per ascoltare queste persone in difficoltà, ma anche per poterli eventualmente ospitare in delle case che sono protette. E questo è bene che le persone e le donne lo sappiano chiaramente. Però dobbiamo anche alzare ancora maggiormente il livello e indignarci ancora di più per quello che è successo. Anche in questo caso, come in altri, si è intervenuti troppo tardi. Era un femminicidio già annunciato, già molte volte era stato denunciato agli organi competenti, insomma, le violenze che venivano fatte su questa povera donna. E poi non dobbiamo dimenticare anche quelli che sono i punti oscuri della vicenda, che era già ben da subito evidente come una vicenda di omicidio, mentre quest'uomo è stato lasciato libero per molti mesi e libero e assieme anche alle figlie con cui la moglie aveva evidentemente delle paure nei riguardi anche delle figlie, di come venivano trattate da parte di questa persona. Notizie come la tragica morte di Nicoletta Rotaru devono essere diffuse per evitare il più possibile che si ripetano. Gli organi di stampa, l'unica arma che abbiamo in possesso è quella, è una pena diciamo aggiuntiva, è quella di portare a conoscenza questi fatti efferati che riguardano tutti noi, la nostra società, e che noi continuiamo a dire non devono più ripetersi, però quanti sono stati i femminicidi a Padova, in provincia di Padova e nel Veneto negli ultimi anni? È una questione sociale importante, fondamentale, che riguarda e ci tocca tutti molto da vicino, perché probabilmente in questi momenti, finché parliamo, ci sono delle altre donne che sono in seria difficoltà e si trovano, diciamo, e magari non trovano gli strumenti per chiedere aiuto.